Scusa! 3 a 1 2 a 1 è un accoppio difficile ma prendiamo 4 a 1 passaggio contro 1 3 a 3 3 a 1 guarda parte 3 rispondo 1 questa è parte nooo è una battuta come un rinvio 3 a 2 3 a 2 guarda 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 poi lo guarda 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 io E chi ha il telefono qua ragazzi? C'è il telefono qua eh! Mi vado su con Mimmo eh! Ma questa è una tappina! Mi voglio! Guardi con due! Guardi con due! Guardi con due! Guardi bene tu lo sei! Guardi con due! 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 Questa è buona! E' una buona! Infiuto adesso però! Donna che tensiona! Dai dai Rocco! Faccia di buona! Guardi che parabito di scappa con il mister! Oddio! Stacco! Cinque a tre! E' la costita! Togli che le fonda le tasche! Non riesci a saltare bene! Cinque a tre! Stai lì! Fai gli schermo! Barriera! Tempo! Dio! Grazie la maledetta! Ma schermo muora! Guardi con due! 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 Mi sono state slacciate! Guardi con due! 5-3! Adesso è una setra! Paglia! Sì, vado di puttana! Brava, brava! Brava, brava! Buona, buona! 7 a 3, brava! Mastarda la madonna puttana! Ah, eh, va bello! Ci sta, ci sta, ci sta! Forza miseria, guarda! 7 a 3 Aspetta che stanno in tanto noi! Fuori dal campo! Va bene, fai giù un momento, va! Faccia! Lascialo il campo, lasciano il campo! Lascialo il campo, lasciano il campo! 8, 4, 4 Siete solo dei pagliacci, bravo, non volare, non volare, non volare che buona, non volare che ci siamo tosso, ah come piragna, no, no, devi far battere, batti bene Ale, alza, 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 allora l'ho 8 a 6, 8 a 5 u .. 8 a 5 ecco 1 a 2 ecco a 5 ephones iscritto eaveola Buona, buona, buona. Vai, Roby, sfinta! Oddio! Giava, Giava! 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 L'ha tenuto qualcuno? L'ha tenuto? No, se l'ha tenuto è fallo. 10 a 6. E va voi! 11 a 6. Mi sono chiamato e fatto un ucciso. Ale? Minchia, è giandato. Ma stanno bene, ragazzi. Molto da oggi lì. Poi due qua ci sono in casa. Eh, beh. L'aria buona! Penso che non lo fanno finita. È la mezza. È la mezza. Vai, vai, vai. Solo, solo, solo. Buona! Un fiocco! Un fiocco! 12 a 6. E infiuta! Ma che cazzo ha rifiutato un pochino? 12 a 6. Alfa! Mia! Non vale, vuole, vuole. 13 a 6. 13 a 6. Voglio fare un punto. Voglio fare un punto. Dio, cacchio! 12 a 6. Scalpe, scalpe! Non è l'alba, l'alba! Ora, metti il testo del testo! Che dura adesso, eh! qui! Non è l'alba, non è l'alba! Non è l'alba! E ci sono rari! Questo... Questo per vedere! attenzione attenzione aspetta aspetta ragazzi guarda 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 aspettiamo aspettiamo bravo bravo Non fai! Eh oh, anche noi bisogna... Anche loro c'erano quella... Quante cazzo di volte vanno? Quante cazzo di volte vanno? Una per uno, Ale, dai! Oh, facciamo qua diretti! Tutta parte, Ale! Vai, vai! Una a te! Oh! Tocca a quanto Giacomo? Mi fate normale! Oh, fate fuori sto pagliaccio vestito di bianco azzurro! Vai, per favore! Fallo fuori, vai! Fallo fuori il pagliaccio qua! Arrivo qui c'è Bianco, Bianco! Bravo! Sotto! Sotto! Vai, vai! Sotto! Oh! Oh, fanno fuori il pagliaccio vestito! 3-2! Guarda come lo fanno! Oh, sei un giurice, non devi... 3-2! Buono! Guarda come sto vestito! Buona! Buona! Lascia! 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 3 pari! 3 pari! 3 pari! Pasqua nel tre! La scoperta! Questa è fiamata! Questa è fiamata! Mettila! Poi lo stai c'è! Wow! Eh, guarda te! Guarda te! Eh, bravo! Non so! Non so! Ora, pure i chicchi! Chicchi! 4-3! Che giacissimo sta patita! Eh! Non ti si pare di adesso! Quei cazzo! eh no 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 eeee no solo i piedi anche che giocava con gli occhiali da bottiglia 5 a 3 Ma no, si gioca così Mettile dentro la maglietta Eh no, scappo Bisogna saper perdere 6 a 3 6 a 3 Si rifà Si to rifiuti Ma capisci, becca al teppo Si rifà Si rifiuta Aspetta, aspetta Togliti la roba da sotto i piedi Ma al prossimo anno tagliati sti capelli Aspetta Ma no, è la mia scala Ti rasta Sempre la troia che c'è sulla statale Oh, adesso parlate di non fare i coglioni Si, basta Oh Ale, basta, scusi 6 a 3 La mami, la mami mi sembra 6 a 3 Secondino Stai questa palla, grande, grande Bella fede Bella fede Sì, questa palla è dietro 6 a 4 Ranocchia Grande, una fomeraccia Guarda sta gallina Guarda le piedi dietro, i piedi legati Sta sorprendo Qua sono due Non è contro uno Non è fatto È contro la tua Dai, 4 Dai, non fa niente Dai, 4 per chi? Dai, 4 per chi? Dai, 4 per chi? Mica, vuoi essere in giro Dai Giusto, giusto C'è la giornata Ma qui la scuotella si sta complicando un po' troppo 6 a 4 Madonna 6 a 5 Vado fuori, vado fuori il pagliaccio Guarda come si è vestito Sei lato posto, per favore Piano, piano 6 a 5 6 No, guarda che questo gli è tanto No, bravo Giangeli Alza tetto a tutto Non la porta Chiuta Stai a portare il pagliaccio Senti il colore di menta No, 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 no Questo è il next Questo è Canto la rete si ribanne Canto la rete si ribanne Non male che siamo insieme Senti il colore di menta Grazie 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 Buonchetto! Quinto già lo sta vincendo i nostri ragazzi 9 e 6 buona buona 10 10 10 e 6 10 e 6 vai la vai la vai la vai la vai la 10 e 6 guarda sei storto sono già tutti storti con me 14 15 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 i 15 15 15 15 Grazie a tutti.